10 vengo messo 5 4 3 20 destri destra 2 minus 30 a terra 6 sinistra ufo 20 destri cartello sinistra 2 più svaldo con destra 5 con la taglia in sinistra 5 con la torna in destra 3 veloce significa con sinistra 4 20 secondo in destra 3 veloce si tieni in destra 5 meno apri 20 cartello si destra sinistra 4 più stringe 30 sinistra palo destra 5 meno taglia costa 5 con la torna in attento stop sinistra 3 lenta sudosso taglia 30 destra 5 costa 5 meno stringe occhio esterno 20 casa destra 6 20 attento scicca in bra sinistra 30 stop sinistra 90 30 terra tentata destra 4 più tieni persi destra 1 20 20 sinistra 4 meno mossa lega di tarda sinistra 5 meno 7 mini 20 bivio destra 2 più sporca si 20 destra 2 più salto 50 staglia destra sinistra destra 1 nonno stretta vento angolo 30 sinistri palo destra 50 20 sinistra taglia messa 20 destra taglia sinistra destra 3 veloce senti 50 stop sinistra 90 30 terra ritarda destra 3 no fin sinistra 3 lenta 30 albero destra 1 sinistra 4 più sì con destra 5 con una curta 30 sinistra sinistra buona sì 20 sinistra 5 sacrifica stop destra un stretto salto sinistra sinistra 4 più stringe chiude uno o no con destra 5 buona sale chiude 5 meglio di 5 con sopra sinistra 2 più con destra 4 più scende chiude uno stai sotto per sinistra 2 più apre continuo 4 minuti vedi in destra 5 per naso dritto con destra 3 lenta stringe in destra sinistra 4 più no più 2 un lunga stretta con destra uno lunga lunga in ritarda sinistra 2 attento stretta doppia 100 sinistri dopo alberi sinistra destra 5 con su ponte no per stop sinistra uno stringe sporca 20 sinistra 4 taglia con destra 4 meno sacrifica in sinistra 5 meno apre per sinistra 3 veloce si in sinistra destra 5 20 stop destra 2 30 meno 5 di 5 meno vigneto sinistra destra 4 più mossa taglia 30 destra 5 con su dos si sinistra 4 più si con destra 5 apre si 50 s 20 stop destra 5 si, per quanto più si salto, per, destra 5 con la si molto, 30 stop, destra 90, per, destra 5 con la si molto, destra 4 più, 50, casa a tempo, asfalto, destra 2, più lunga, apre, con sinistra 4 più, si, sinistra 5 con la si pieni, sinistra 5 meno mossa, apre, 20, destra 90 stop, 50, a sinistra non manca, occhio esterno, 30, destra 5 con la, 20, ritarda a sinistra 4 più, destra 3 veloce, 20, 20, stop, stai aici in control,